Madre e figlia fianco a fianco sullo stesso palcoscenico. Sono infatti Stefania e Amanda Sandrelli le protagoniste dello spettacolo Il Bagno, andato in scena sabato e domenica al teatro Petrarca di Arezzo. Il Bagno è una moderna commedia leggera che gioca su uno spazio scenico unico e che sfrutta gli alti e bassi emotivi delle protagoniste. Lo spettacolo prende inizio con una festa sorpresa, un compleanno, un bagno. Lu compie 40 anni e le sue tre migliori amiche, Titti, Maria Sole e Angela, hanno deciso di organizzare una festa sorpresa a casa del suo fidanzato. Ma a sorpresa arriva anche Carmen, la madre di Lu. In una notte di follia, ubriachezza, incomprensioni e scoperte che avvengono nella location surreale del bagno, le quattro amiche si trovano ad affrontare la verità sulla loro amicizia.